riso integrale con gamberi e zucchine. Ingredienti: 350 g di gamberi scusciati, 400 g di zucchine, 100 g di riso integrale, 400 g di brodo di carapace e prezzemolo. Poi innanzitutto portiamo a bollore il brodo, mettiamo le zucchine e cuociamole nel forno a microonde a vapore per 7 minuti. Non appena il brodo è bollente ci caliamo il riso, successivamente le zucchine e programmiamo il tempo di cottura. Un paio di minuti prima che il riso è cotto ci caliamo i gamberi, facciamo cuocere quindi altri 2 minuti e finiamo impiattando con prezzemolo e un cucchiaio di olio a crudo. Buon appetito e buona serata!